Nel Cilento sono 31 i comuni che eleggono il primo cittadino il 26 maggio. Ecco i comuni al voto e i nominativi dei candidati a sindaco. Albanella, Rosolino Bagini, Renato Iosca, Pasquale Mirarchi, Ascea, Pietro D'Angiolillo, Egidio Criscuolo, Auletta, Antonio Caggiano, Pietro Pessolano, Bello Sguardo, Giuseppe Parente, Serafino Budetta, Caggiano, Modesto Lamattina, Angelo Russo, Campora, Maurizio Galzerano, Antonio Morrone, Capaccio Pestum, Italo Voza, Enzo Sica, Franco Alfieri, Casalbuono, Francesco Romano, Carmine Adinolfi, Casaletto Spartano, Giacomo Scannelli, Caselle Impittari, Giampiero Nuzzo, Michele Granato, Castelnuovo Cilento, Eros Lamai da Roberto Scola, Cicerale, Gerardo Anselmo, Domenico Corrente, Cuccaro Vetere, Aldo Luongo, Carmine Autunno, Felitto, Carmine Casella, Angelo Trotta, Futani, Pina Lamanna, Aniello Caputo, Gioi, Leopoldo Enrico, Graziano Barbato, Maria Teresa Scarpa, Laureana Cilento, Angelo Serra, Raffaele Marciano, Montano Antilia, Luciano Trivelli, Alberto Del Gaudio, Morigerati, Donato Linda Maria, Vincenzina Prota, Omignano, Mondelli Raffaele, Ottati, Edoardo Doddato, Elio Guadagno, Rofrano, Pasquale Cetrola, Nicola Cammarano, Sala Consilina, Alessandro Carrazza, Francesco Cavallone, Domenico Cartolano, Salento, Gabriele De Marco, Flora Santoro, San Mauro Cilento, Giuseppe Cilento, Mazzarella Giancamillo, San Rufo, Michele Marmo, Carmelo Marmo, San Pietro Altanagro, Piera Romando, Domenico Quaranta, Torchiara, Francesco Inverso, Massimo Farro, Torraca, Domenico Bianco, Maria Teresa Filizzola, Torre Orsaia, Pietro Vicino, Pina Vairo, Giorgio Vassalli, Valle dell'Angelo, Salvatore Angelo Iannuzzi, Nicola Coccaro. Angelo Iannuzzi, Nicola Coccaro. Angelo Iannuzzi, Nicola Coccaro